Ciao, ciao a tutti! Allora siamo di nuovo qui, tutti pronti, tutti insieme, nuovo video Energy by Fit Tutti pronti a partire, andiamo con un touch, braccio in avanti, ci siamo, ci siamo pronti, siamo caldi E allora, via! Passo, dai! Uno, uno, vai! Movimento, tranquilli, andiamo, andiamo, siamo solo all'inizio Lezione tranquilla, tranquilla, pronti eh? Andiamo con un step Via! Vai! Shoo! Poi, stai, vai! Passo, e sigo, via, ancora, movimento, movimento, vai! Tutti, e facinando, si va! Vai! Shoo! Movimento, movimento, e ancora, vai! Si va, si va! Continiamo, continuiamo, ci siamo! Step touch, su posto, facinando, via! Movimento, ritmo, tranquilli, dai! Via! Su, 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 vai! Movimento, dai, dai, dai! Vi prepariamo, bui step, tutti insieme! Pronti? Via! Bui step! Ci va! Movimento, ritmo, e ancora! Vai che andiamo, vai che andiamo! Un'unica, rimane nel suo posto, eh? Quattro, e cliccate! A sinistra, e quattro, a destra! Via! Uno! Due! Tre! Quattro, cambio, vai! Tre! E ancora, si cambia, vai! Uno! Vai! Vai, vai, il ultimo giro! Super braccia! Vai! Si va, si va, si va, si va! Vai, vai, la mia cosa! Super braccia, super braccia! Movimento, movimento! E ripartiamo, il traccio, con i bracci in alto! Pronti? Via! Basso, basso, andiamo! E ancora! Si va, si va! Basso, ritmo! Vai! Ancora, ancora! Ripartiamo sul posto, nel canto di due, questa volta, eh! Pronti? Via! Uno! Due! Vai! Uno! E ancora! Uno! E ancora! Uno! Movimento! Si va, si va! Via! Vai che andiamo, vai che andiamo! Ci torniamo sul posto! E i tannoni su! Vai, muovi, muovi i tannoni, via! Ci siamo, ci siamo! Fermi, eh! E andiamo, vai! Continuiamo, mezzo squat e red carne! Ci siamo, dai! Via! Mezzo! Left car! Mezzo! Left car! Vai! Ancora! Basso! Giù! E ancora! Vai! Ci siamo! Cross squat, due! Via! Vai! Si va, si va! E ancora, e ancora! E nel metto, nel metto! Rimaniamo sul posto, in step touch! E braccia, verso l'alto! Via! Si va! Su! Movimento! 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 Vai! Hey! Hey! Si va! Si va! Tu touch! Su posto! Braccia in alto! Vai! Uno! Alternato! Movimento! E ancora, ancora! Movimento! Movimento! Ritmo! Su! E cambiamo! E cambiamo! Pronti! Descans! Senti due! Vai! Uno! Due! Vai! Uno! Due! Vai! Su! Su! Ritmo! Tranquilli! Passo! Passo! Si va! Si va! E ancora! Dai! Via! Continuiamo! Mambo! Avanti dietro! Vai! Passo! Dai! Tranquilli! Si va! Si va! Via! Continuiamo! Via! Continuiamo! Movimento! Movimento! Pronti! Continuiamo! Continuiamo! Cambio dato! Via! Si va! Vincere! Via! Via! Ancora! Movimento! Tranquilo! Tranquilo! Su! Su! E continuiamo! Dai! Ritorniamo in mambo! Cambio di nuovo! Via! Passo! Si va! Si va! Ancora! Uncora! Movimento! Via! Su! Ci siamo! E andiamo! Dai! Pronti a cambiare lato? Pronti! Mi raccomando! Pronti! Via! Uno! Su! Su! Tranquilli! Via! Rimaniamo sul posto! Pronti! Passo laterale! Sul mezzo sport! Ci siamo! Due! Due! Rompi! Via! Uno! Due! Uno! Due! Uno! Due! Uno! Due! Ancora! Uno! Due! Vai! Ehi! Ehi! Ci va! Ci va! Ci va! Ci va! Dai! Passo! Passo! Vai! Uno! Due! Vai! Movimento! E ancora! E ancora! Su! Uno! Due! Passo! Passo! Vai! che ribattiamo mambo via maio ritmo passo tranquillo e andiamo via su su che andiamo su che andiamo dai ci siamo anche accadere lato via passo si va si va tutti insieme in mezzo squat ci siamo dai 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 ritmo via metto squat metto squat vai tranquilli movimento fluido tranquillo e ripartiamo col mambo avanti in mezzo pronti ci siamo ci siamo via si va si va passo passo e ancora andiamo su ritmo su che andiamo su che andiamo via via cambio hey hey via movimento dai dai vai siamo rimaniamo sul posto pronti facciamo un mezzo squat e ginocchio su alternato ok pronti via mezzo su su vai cambio vai uno due vai su vai uno due ancora vai vai ancora l'ultimo passo via su posto due più due via veloce cambio veloce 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 via due più due via due più due e mambo su che parte trippo vai uno due vai tranquilli ritorniamo piatto via su pronti a cambiagrato ci siamo ci siamo pronti cambio ritmo via vai e ancora due insieme rimaniamo sul posto e ci aggiungiamo un miam col passo mambo pronti via su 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 vai ritmo e ancora e ancora vai su col ginocchio su col ginocchio vai via su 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 cambio lato via e andiamo vai e ancora e andiamo su movimento hey hey ci siamo hey pronti sul posto movimento talloni fermi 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 sul posto pronti eh rimaniamo tutti insieme con il finto salto della corda al ritmo ci siamo via vai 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 il finto salto della corda dai mettiamola a girare facciamola a girare dai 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 via pronti si riparte mambo mia vai su uno uno vai uno uno vai su hey hey si va si va cambio vai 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 pronti ci siamo rimaniamo sul posto con la stessa gamba avanti e indietro eh pronti vai via vai stessa gamba uno e due uno e due vai uno e due vai uno e due uno e due vai via via passo cambio vai vai tranquilli tranquilli sul posto via uno e due uno e due passo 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 sul posto rimaniamo let's go uno più uno hey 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 su con la voce dai via incocciamo passo incocciato dai si va vai ritmo vai ancora vai ancora pronti a cambiare lato ci siamo pronti ritmo e si cambia via vai vai ancora vai ancora ritmo dai dai vai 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 lo rifacciamo ripartiamo tutti insieme cambiando il nuovo lato eh pronti ci siamo pronti cambio si riparte via vai via via e ancora e ancora dai dai su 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 ci siamo ci siamo ci siamo ci siamo che si vede tranquilla e vai passo pronti a ricambiare il lato si va cambio uno vai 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 oggi vi faccio incrociare tanto via via su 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 via vai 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 tranquilli passo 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 e ancora e ancora pronti ci siamo di nuovo si ingrocia vai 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 ancora vai ancora passo vai su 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 ritmo via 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 tutti insieme tutti insieme passo e ancora movimento via pronti a cambiare lato eh pronti si cambia si cambia vai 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 tranquilli tranquilli giro giro incrocio incrocio ancora ancora vai a ritmo pronti a rimanere sul posto e continuiamo in lap car 2 più 2 pronti ci siamo tutti insieme pronti eee via 2 vai 2 su 2 via 1 2 vai su su movimento movimento e ancora ancora via via tranquilli tutti pronti su posto e continuiamo in parata alternata pronti via si fa vai vai ci aggiungiamo il pugno pugno alternato con la torsione con la torsione pugno e pronti siamo pronti siamo grandi ci siamo e allora eee via 1 1 vai 1 vai 1 vai 1 vai su movimento movimento sul posto mezzo squat e mi muovo sul lato via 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 ancora vai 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 ci va ci va ancora passo passo vai ancora via 1 2 vai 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 ci continuo ci continuo via ancora 1 2 1 vai eee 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 ci va ancora via ci va ancora ci va ancora pronti mezzo squat ci siamo via mezzo e pugno 1 1 eee vai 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 ci va mai su mai su eee vai pugno e mezzo squat via 1 1 1 continuiamo parata alternata via si riparte si riparte pronti 2 torsioni pugno come prima pronti ci siamo prendiamo il ritmo prendiamo il ritmo pronti via pugno interno via pugno vai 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 veloce e andiamo mezzo squat e passi da pelari via giù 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 via 1 2 1 2 ci siamo e andiamo cross back cross back 1 2 1 via passo passo tranquilli movimento in su riparte in boost back tutti insieme via movimento e ancora ma che andiamo passo avanti e ci do più su pronti tutti insieme ci siamo via su e vado dietro vai su e vado dietro su vai su e ancora su movimento e e ancora vai mia tutti insieme 1 1 vai ci va ci va ci va ma che andiamo ma che andiamo vai su con il ginocchio su su lì ci siamo boost back tranquilli passo e andiamo 1 2 e ancora 1 2 tranquilli pronti come prima passo avanti e ginocchio su tutti insieme l'altro lato via 1 1 vai passo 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 vai su movimento ci siamo tutti insieme mi fermo metto squat via vai che ne fa andiamo movimento movimento poi mi si può soccorre rotti non tocchiamo qui da terra mi raccomando andiamo vai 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 corri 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 senza staccato il piede corri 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 via movimento Movimento al vento, su, così ci giriamo, via, via, si va, via, tutti insieme, tutti insieme, su, su, movimento, ritmo, ancora, ancora, skip alternato, via, basso, vai, tranquilli, hey, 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 marcia. Riprendiamo il tempo, riprendiamo il ritmo, ci siamo tutti pronti, spinta laterale, uno più uno, tutti pronti, tutti caldi, ci siamo, su, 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 alziamo un pochino di più, alziamo un pochino di più, vai, vai, pronti, e andiamo, spinta, passo. Passo, via, vai, movimento, movimento, andiamo, e ancora, si va, si va, dai, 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 su, su, siamo solo all'inizio ancora, altre due, così, passo laterale doppio, due, due, vai, cambiamo, vai, cambiamo, hai, due, due. E continuiamo con la circoluzione delle braccia, alternato, pronti, pronti, via, su, su, vai, cambiamo, vai, cambiamo, via, movimento, ancora, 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 pronti su, posto, marcia. Riprendiamo il tempo, dai, riprendiamo il tempo, ci siamo, pronti, ritmo, caldi, carichi, mi raccomando, che ripartiamo, spinta laterale, passiamo, via, passo, passo, vai, vai, spingo, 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 vai, movimento, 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 doppio, ci va, uno, due, vai, doppio, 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 circoluzione delle braccia, sempre doppi, pronti, via, su, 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 sub la braccia, sub la braccia, e andiamo, andiamo, continuiamo con la spinta laterale, pronti, tranquilli spingo vai ci va ci va ancora step touch ci siamo ripartiamo ripartiamo dai parata alternata ci siamo siamo caldi via tranquilli continuiamo continuiamo pronti calcio avanti e calcio laterale ci siamo pronti via calcio passo vai uno vai uno vai tranquillo movimento vai e e e e e si continua mezzo squat e ginocchio su alternato una volta da parte una volta dall'altra via metto squat su metto squat su vai ancora alterniamo alterniamo dai vai che andiamo tranquilli pronti che ripartiamo pronti via uno e uno e vai passo passo tranquilli ancora vai e e ci va ci va ci va ci va parata alternata vai movimento movimento riprendiamo tempo riprendiamo fiato tutti pronti tutti a ritmo rimaniamo in mezzo squat due passi laterali pronti ci siamo siamo pronti siamo caldi via 1 1 2 1 2 tranquilli 1 2 1 2 1 2 1 2 via via ancora dai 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 e ripartiamo con il mezzo squat e due ginocchia su alternato vai 1 2 vai ancora hey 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 si va si va ancora dai siamo alla fine vai pronti pronti mezzo squat ginocchio su doppio via mezzo squat ginocchio doppio via mezzo squat ginocchio 2 alterniamo vai 1 2 vai alterniamo vai alterniamo ancora alterniamo e ripartiamo eh calcio avanti calcio laterale pronti eh ci siamo ultimo pronti scendo si batte passo hey vai 1 hey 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 calcio avanti via calcio avanti dai antilaterale vai calcio avanti laterale vai calcio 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 ancora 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 vai 1 e 2 1 e 2 pronti sul posto parata riprendiamo il tempo dai riprendiamo il ritmo pronti di nuovo mezzo squat e ginocchia e ginocchia su alternati eh 2 più 2 pronti facciamo mezzo squat due ginocchia vai mezzo squat e due ginocchia vai mezzo 2 2 2 mezzo 2 pronti ci siamo ce ne parte calcio hey calcio hey calcio vai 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 ancora vai ancora vai ancora vai ancora basso hey basso mai ancora vai skip alternato prendiamo il tempo riprendiamo il ritmo ci riposiamo un attimo pronti ancora su tranquilli ancora ritmo e andiamo in step touch via vai vai passo passo ci siamo siamo pronti a ripartire andiamo in camminata laterale boost step insieme alternato eh pronti pronti via cammino boost step e vado vai cammino boost step e vado vai cammino boost step viva su passo continuiamo camminata e giro alternato uno su cosi l'occhio via uno su cosi l'occhio vai andiamo su cosi l'occhio vai ancora oh il coso passo come prima dai crocio lo rifacciamo 10.000 volte anche adesso non è vero pronti passo passo scuete e allora si cambia vai uno via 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 movimento movimento tranquillo tranquillo vai pronti sul posto pronti e andiamo con il movimento dei talloni tutti insieme via stop stop ci siamo siamo pronti dai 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 che ripartiamo con la camminata laterale e boost step ci siamo via passo e ancora vai boost step e andiamo vai uno boost step e andiamo boost step adattiamo via camminata sullo ginocchio via sullo ginocchio e andiamo vai sullo ginocchio e andiamo vai sul posto marcia via vai via ci siamo ci siamo tranquilli riprendiamo il tempo riprendiamo il piatto tutti pronti e ripartiamo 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 corsa sul posto senza staccare i piedi da terra mi raccomando via corri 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 tutti insieme una superficiata leggera leggera eh pronti eh ci siamo pronti tutti insieme via passo vai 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 tranquilli tranquilli eh leggera leggera dai senza alzarci troppo da terra tranquilli tocco sotto coscia su hey hey vai vai si va si va si va passo passo ecco va ancora pronti recuperiamo il medosquot su tranquilli tranquilli ci siamo pronti eh tutti insieme con il finto salto della corda ci siamo via si va su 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 movimento via vai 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 non ti coltiri non ti costa sul posto senza dai vieni vai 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 guarda via vai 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 movimento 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 su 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 dai ci siamo dai ci siamo come prima sicura sta leggera, leggera, senza staccare i topi fin da terra, ci siamo, via, vai, vai, tranquilli, passo, vai, vai, tranquilli, tranquilli, leggera, leggera, vai, ci siamo, tocco sotto coscia, tocco sotto coscia, dai, su, passo, passo, e ancora, vai, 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 movimento, movimento, ci siamo, the touch, tranquilli, passo, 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 2, 2, hey, hey, ritmo, insieme, pronti, a ricorrere sul posto come prima, ci siamo, corri, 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 dai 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 pronti tutti insieme calciate il pugno da un lato calciate dietro e il pugno pronti chiudiamo? chiudiamo? e allora dai che ci va via su eh eh vai vai movimento movimento ritmo Tu insieme, via 1, 2, 2, 2, 2 Pronti, pronti Dai, ci siamo Cambio lato Via, via Ci va, ci va Zuccaviamo E ancora Movimento Via Su, su, su Ci siamo Cosa sul posto Via, corri, corri, corri Vai, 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 vai Vai, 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 vai Siamo forti, siamo caldi Di nuovo, calciata e pugno Ci siamo Via Hey, hey Ci va, ci va Ci va, ci va Ci va, ci va Vai ancora Vai, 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 vai Vai, vai Cambio 1, 2, su Su, su Tutti insieme Tutti insieme, dai Tutti stanchi, no E allora Tutti pronti Che facciamo di nuovo Una corsa Sul posto Via Ci corre, ci corre Vai, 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 vai Corre, corre Senta staccare i piedi Dai, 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 dai Correre, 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 correre Correre, correre, ci siamo The touch Via Bellissimi, bellissimi Siamo arrivati alla fine Tranquilli Rallentiamo il ritmo E andiamo Su col ginocchio Al petto Via Su Fissiamo un punto E veniamo su Dai, tranquilli, eh Fermi sul posto Ci siamo, eh Fermi Fissiamo un punto E rimaniamo fermi Cambio di lato Via Su Dai, dai Pronti a fare l'allungamento? Ci giriamo sul lato E andiamo con l'allungamento, eh Pronti? Su Vai Su Tranquilli Tranquilli, tranquilli, dai Pronti a cambiare lato Tutti insieme E allora, dai Cambiamo lato Via Via Tranquilli Su Guardiamo con le braccia Su Guardiamo con le braccia Dai Ci siamo Pronti In avanti Mi giro E andiamo in avanti Via Giù Dai Un sorriso Un sorriso per la foto Dai Cheese Mi raccomando Facciamo le foto Non lo sapete Vui Non è vero Stiamo scherzando Allora Su Di lato Vai Tranquilli Tranquilli Ci siamo, eh Fermi Tranquilli Ci siamo Ci siamo Ancora Mi alzo E vado di lato In torsione Su Via Vai Tranquilli, eh E poi ripartiamo da capo Lo rifacciamo di nuovo Tutto, eh Pronti Capo di lato Vai Ci siamo Ok Perfetto Dai Perfetto Bravissimi Bravissimi Allora Io Vi saluto E vi do appuntamento Al prossimo video Sempre qui Sempre canale FixFit Energy Mi raccomando Ciao a tutti Ciao Ciao